Ti penso. Ho voglia di un tenue sapore, quello del quotidiano nutrirsi, quello della noia, della gioia e del dolore, e quello del buon umore, ed è per questo che ti penso. Ho voglia del piccante, di quello forte ed eccitante, di quelle emozioni che per giorni non ti lasciano e che si rigirano nella mente, facendoti sorridere come un deficiente, ed è per questo che ti penso. Ho voglia di sognare e perdermi nel progetto di un futuro, del dove, del come e del quando, passeremo insieme il tempo concesso. E non è solo sognare, ma fare e realizzare, ed è per questo che ti penso. Ho voglia della poesia, quella che si scrive e si legge, quella che riempie il cuore e che fa nascere l'amore, ed è per questo che ti penso. Ho voglia di trovarti al risveglio, ferma al mio fianco, ed è lì che ti vorrei, anche quando stanco i miei occhi si chiuderanno, ed è per questo che son certo che ti amo.